Preghiera della Sera Un nuovo giorno di semina, o Signore, Tu hai concesso alla mia vita. Anche oggi, infatti, Tu mi hai chiamato a collaborare con Te nel seminare il bene. Non sempre sono riuscito nella mia missione di uomo e di cristiano. Che io vinca, o Signore, il male che hai in me, perché possa impedirlo negli altri. Cresca in me, in questa notte, il bene seminato da Te, perché cresca nella Chiesa e nel mondo. Amen.